farglielo di nato però guarda che ti cade d'ostro passa passa no non ce la fai attaccato io non prendo giù dopo lo giriamo sotto aspetta che fanno scendere così ruggalo giù sotto ruggalo sotto di terra di merda uomo del macete vuoi morire dobbiamo farglielo tagliare è pericoloso questo ci ca lì sopra figaro ciri basta quello basta lì chiusa tagliare ... ... ...